Allora, dunque, noi siamo qui da una settimana e abbiamo avuto modo di andare in giro per Pistoia, ma siamo andati anche nei dintorni di Pistoia a fare anche delle cure termali, dei fai... Non vi sembriamo belle sode? Vabbè, infatti siamo andati, cure termali, siamo andati a Montecatini Termi, che è una delle località più belle di questa zona, siamo trovati veramente bene, a cui abbiamo anche dedicato proprio questo ritratto che vi offriamo ora. Godiamocelo! Benvenuti in paradiso, amici! La musica ha un grande cuore che batte al ritmo dell'emozione, un cuore giovane che pulsa senza limiti né confini fino a Montecatini Termi. Montecatini è la capitale europea del benessere, la città della gioia di vivere, dove le ore trascorrono al ritmo dello star bene e del divertimento. Sette stabilimenti termali dove regnano il confort e la bellezza, splendidi parchi dove sgorgano le impareggiabili acque termali che regalano freschezza e gioventù. Il benessere a Montecatini è anche remise on form, con trattamenti olistici e servizi innovativi che restituiscono il piacere di piacersi. A Montecatini le cose da fare sono veramente molte, grandi alberghi, eleganti negozi, locali ricchi di classe e di atmosfera, e tanto verde per ossigenarsi e ricaricarsi. Una visita a Montecatini Alto, l'incantevole borgo medievale, dove potrete ammirare il meraviglioso panorama sulla Val di Nievole fino al mare della Versiglia. E per il benessere della mente e dell'anima, a Montecatini Terme, l'estate 2002, sarà una cascata di eventi. Tanta musica innanzitutto, il Seventies Pop Festival, i concerti evento di Paolo Conte e Massimo Ranieri, quindi musica classica e opera lirica, ma non mancherà il flamenco, con la stella Joaquin Cortez. Per gli amanti dell'arte, la grande mostra da De Chirico a Sironi. A Montecatini Terme, insomma, la classe non è solo acqua. Relax, spettacoli, cultura, buona tavola, vi faranno trascorrere giorni indimenticabili e vi daranno ogni volta un grande desiderio di ritornare in questa città, vera e unica capitale europea del benessere. E adesso, bella, bellissima Montecatini. E adesso, bella, bellissima Montecatini.